Tutta l'attrezzatura costava poco no? Ma non è che costa tantissimo eh? Aia! Pregandino andrò a prendere nel lago! Anzi, perché adesso... Adesso è giro! Pregandino andrò a prendere nel lago! Sì... L'attrezzatura costava no? Ma non è scara un collo di destino? L'attrezzatura del destino? L'attrezzatura costava no? L'attrezzatura costava fai, mi piace! Altra spai sobrizione! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.